Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Buongiorno ragazzi, allora il torneo è finito. Andrea, siamo qui appena alla fine, cosa ci racconti? Ma è stato un torneo lungo, 11 turni, alla fine finito bene, no? Perché ho vinto contro Stevic a 2589 punti elo. Alla fine penso anche di aver guadagnato elo alla fine, no? Credo, perché ero partito in modo imbarazzante con tre parti. Così alla fine sì, ho guadagnato mezzo K, 5 punti, vabbè. Sì, perché poi voi... ne stavo perdendo 10 prima all'inizio perché ho fatto tutte fatte, però dopo che mi sono scaldato sono tornato a giocare a livelli normali, no? Perché penso che sì, l'inattività, no? E la malattia che era appena finita un po' mi hanno un po' pregiudicato, no? Per le prime partite. Poi ho perso una con Van Forest, però una ci sta, no? Quindi sono soddisfatto del mio torneo. E non so se anche tu pensi che possa andare bene, no? Sì. Insomma, Sì. no, No, alla fine comunque 7 su 11. 7 su 11 è buonissimo. Sì. Secondo italiano, penso, no? Anche. Sì, secondo italiano, sì. Non è stato facile, no? Venire qua a mie spese, no? Mentre la maggior parte sovvenzionata dalla federazione, però ok, alla fine ci tengo molto a ringraziare i miei allievi che mi hanno aiutato anche sia, a parte il supporto economico che mi ha permesso di venire qui, anche per darmi 2 settimane di vacanze, no? Che se no non avrei mai potuto giocare questo torneo. Alla fine ce l'abbiamo fatta e mi ha dato soddisfazioni. E se vuoi passiamo a vedere la partita. Volentieri, sono curioso. Tra l'altro, Andrea, voi, da quello che sapevo, quando si raggiunge insomma il vostro livello, quando perdete o vincete, comunque acquisite o perdete pochi punti, vero? Il coefficiente minore, sì. Sì, no, però non ci ho guardato perché ci si guarda alla fine del torneo. Va bene. Sì. Non è importante. Comunque il torneo è positivo. No, ma 7 su 11, sono contento. Va bene, 7 su 11. Secondo italiano, no? Tra una marea di italiani che c'erano, va benissimo. Certo. Allora, adesso di 4. Che è quella buona. Ho giocato. Quella buona. Dice, no, tra l'altro, lui mi ha giocato, cioè io mi ero preparato tantissimo, lui mi ha giocato, penso, l'unica cosa che non mi ero preparato, perché ho giocato C4, lui ha giocato il gambetto di donna accettato, e penso che sia l'unica cosa che gioca nella sua... No, quello me l'aspettavo, l'unica cosa che gioca nella sua vita. Cioè lui gioca solo questa cosa, è una cosa molto solida così, però all'interno di questa apertura gioca varie varianti, no? Quindi uno deve sapere tutti i meandri di questo gambetto di donna. Ora ho giocato cavallo F3, lui ha giocato cavallo F6, io ho giocato E3, lui ha giocato E6, alfiere per C4, ecco ora la principale era C5, non so se ti ricordi che una partita che avevamo commentato in un video precedente era andata così con cavallo C6, no? Nella prima partita che ho commentato di questo torneo, qua lui mi ha giocato A6, che è un'altra idea. Io ho roccato e qua prima di C5 lui mi ha fatto B5, lui inizia a espandersi sull'ala di donna. Io ho giocato alfiere D3, ecco qua non ci crederai, io ho guardato anche bene questa cosa, ho analizzato alfiere B7, quindi giocavo tante idee, ma lui mi ha giocato C5, ecco quest'ordine B5 e C5 cioè di solito sulla teoria fino più avanti qua non avevo più idea, quindi lui mi aveva sorpreso, sapevo che non poteva essere granché perché se fosse stata una delle linee principali probabilmente non mi sarebbe sfuggita così totalmente, no? Quindi qua penso, ok, ora ho paura che magari lui si espanda così, ora col senno di poi magari potevo giocare a 4, io ho deciso di cambiare, cosa ne pensi? Cambio. E qua ho deciso di giocare a 4. Sai perché a 4? Perché mi dà un po' fastidio che ha questo spazio
Dopo A4 io voglio che lui giochi B4, perché dopo B4 alcune di queste caselle, magari un cavallo, non subito, potrebbe andare in C4, non subito perché c'è la fiera impresa, non posso giocare donna E2. Questa posizione dovrei avere un vantaggio standard, un chiaro vantaggio, stando i miei studi sul gambetto di donna, perché posso giocare sull'ala di donna, metto un cavallo in C4, A5, questi pedoni sono separati, e poi posso anche giocare 4 e 5 e attaccare nell'ala di re. Per esempio se arrocca e 4 per E5, no? E poi non so, per esempio, non so, ma immaginati che lui gioca a cavallo di 7, potrei già avere un Greek gift, no? Un dono greco, cosa ne pensi? Wow, Cioè, magari, no? Magari, no? Cioè, sì, poi dovrei guardarci un attimo. Bisognerebbe guardarci un attimo, penso che funzioni, no? In questa posizione, su re G8, donna H5, su re H6 scoperta, su re G6 continuo l'attacco con donna di 3 o H4, no? Dovrei vincere, poi ok. E su cavallo D5, no? Inizio a trasferire i pezzi, no? Nell'ala di re. Cioè deve parare il matto, ora magari gioco, non so, alfiere H6, poi donna G4, H4, H5, no? Okay, pedoni in E5 toglie il difensore. In più questa casella. Ecco, lui qua mi ha giocato B per A4, non conoscevo questo, ho giocato donna per A4, io ho giocato cavallo B di 7, e qua a questo punto ho pensato cosa posso provare per squilibrare, io ho giocato E4, non so cosa te ne pare. L'ho vista quando qui ti seguo in diretta su questa mossa. Sembra a mio parere così una mossa strana perché ti tappi l'alfiere di 3. Però se voglio giocare il 5 esatto, poi lo riapro. Voglio giocare il 5, spostare il cavallo e trasferire la donna nell'ala di re, no? Esatto, no, è geniale, geniale. Sì, nella mia concezione dicevo, ti vai anche a separare questi pedoni che stanno così bene, che difendono il re, però a quanto pare ha il suo... No, per giocare un po' in modo ambizioso. Lui mi ha detto dopo la partita che dal punto di vista teorico B4 è super interessante. Dopo la partita me l'ha detto che lui tra l'altro è stato molto gentile, analizzato di solito... sì, magari qualcuno un po' scocciato, no? Dopo la partita, lui è stato un signore, analizzato, molto elegante, molto... qua dopo B4 lui torna indietro, poi sviluppo l'alfiere in fianchetto e poi posso provare a creare pressione su questa colonna. Lui mi ha detto che forse il bianco ha un vantaggio minimo, però una volta che non ho giocato B4, ho giocato E4, lui ha giocato alfiere B7, poi qua più o meno finiva anche la sua preparazione, perché tutto questo è nuovo. Lui si era preparato E5, io ho deciso, pensando, no, che lui aveva mosso lampo, non ho pensato nulla, io ho deciso di giocare cavallo di 2, no, perché a volte potrei avere piani così, ma soprattutto rinforzo questo cavallo e poi posso giocare in un futuro E5 da una G4. Certo. Non può giocare E5 lui perché prendo io in E5, no? Sì. Sì. Lui a questo punto ha giocato donna C7. Perché donna C7? Perché se arrocca, sei d'accordo che può essere pericoloso il mio attacco, gioco I5 poi trasferisco la donna. Sì, tipo, non so, se vai col cavallo in H5 potrebbe anche essere, dovrei verificare, addirittura G4 potrebbe essere interessante perché il cavallo non ha caselle, ma potrei anche portare la donna semplicemente, no? Anche dopo cavallo D5, donna G4, ora voglio giocare cavallo E4, ammassare i pezzi, no? Cavallo E4, alfiere H6 anche, non so se sei d'accordo che è pericolosissima per lui, no? Sì. Quindi io ho giocato donna C7, ora qua ho giocato... Oltre alle mosse, ho giocato E5 perché è il mio piano, no? E tra l'altro, ecco, attaccato 2 volte, ma il cavallo è inchiodato, no? Sì. Io adesso ho giocato alfiere C6 intermedia. Se gioca il cavallo D5, penso che portando la donna sto un pochino meglio, no? Cosa ne pensi? Se gioca a Rocco, poi magari posso trasferire il cavallo in C4, no? Che difende, scusami, E5, poi magari minaccio alfiere H6, no? Ho tanti pezzi, no? Che ronzano attorno al suo re, no? Non so se magari minaccio anche un Greek gift, tra l'altro, no? Alfiere per H7 o un H5 cavallo. Magari, no? Anche in un futuro. Quindi, qua lui ha deciso, ha giocato un'altra cosa, qua lui mi ha giocato alfiere C6 intermedia. Mi ha attaccato la donna. E si toglie anche dall'inchiodatura? Sì, però c'è un problema. Io vado in F4, l'effetto collaterale è che a volte il pedone è in presa, no? In A6. Ok. Sì, io qua sinceramente sai cosa mi aspettavo? Io pensavo che lui giocasse un altro, lui ha giocato cavallo D5. Io non sto minacciando di prendere il cavallo perché sono inchiodato, no? Certo. Però è anche vero che è anche difficile fare una mossa, no? Come lui mi faceva notare. Dice che mossa faccio? È vero che non puoi prendere il cavallo, mi diceva, però tipo se arrocco comunque già definisco la posizione del re, mi diceva, e dopo posso mettere, difendo il pedone, consolido il pedone 5, poi metto la donna in H4, è molto, molto difficile per lui, no? Sì, quindi ha lasciato il re. No, ma sei d'accordo che è problematica, no? Cioè, sì, fai finta che ora difende il pedone A, ora donna H4 e cosa fa?
Cioè, complesso, no? Perde, ora mi schiodo e Sì, perde. sì. Il fatto che hai quei 2 cavalli lì che si difendono a vicenda è micidiale. Sì, quindi lui qua ha giocato cavallo D5 e donna G3. Ora lui deve decidere cosa fare, perché non so se siete d'accordo che forse arroccare corto è un po' come, non so, come entrare nella tana del lupo, no? Perché Sì. non so, posso iniziare a portare il cavallo, poi minaccio alfiere H6, no? Ho tanti pezzi intorno al suo re, no? Non so se Bella. gioca re H8 per schiodarsi, donna H3, attacco H7, minaccio anche di prendere, dare matto su G6, non so, potrei dare... poi, ripeto, come in un corso che uscirà sull'attacco, no? Accumulare i pezzi nell'ala dove si vuole attaccare è importante, no? Qua, cioè, ho tanti pezzi che ronzano attorno al suo re, è molto difficile per lui difendersi, no? Cioè, qua si può già capire che l'attacco è decisivo. E no, quindi lui ha deciso, ha giocato un altro piano che mi ha lasciato un pochino, ha giocato cavallo B4, mi attacca l'alfiere, difende a 6. Ah sì, perché anche un'altra idea, tra l'altro un altro punto a mio favore è che minaccio G7 e A6, no? Tipo, se lui gioca G6 magari potrei anche semplicemente prendere questo pedone, no? Per non sapere Sì. leggere né scrivere, prendo un pedone. Che non è male, no? Ecco, però qua ho giocato cavallo B4 e complica le cose. Ora, va bene, la mossa che devo giocare è donna per G7, no? Per provare a punirlo. Potevo anche ritirare l'alfiere, però non so se siete d'accordo che donna per G7 è critica, no? Sì. Poi uno magari ha paura che arrocca lungo. Perché qua ho Esatto. giocato donna per G7 e lui ha arroccato lungo, perché se prende in D3 prendo la torre che vale di più, no? Lui ha Certo. arroccato lungo e ora è interessante un pedone in più, però lui vuole giocare in questo modo, no? Ecco qua, devo dire che qua ho giocato alfiere 4, perché ho bisogno di contrastare, no, il suo alfiere, perché Sì. magari un giorno mi fa attacchi su. Alfiere 4, ecco qua, ora minaccio anche di prendere in F7, lui ha giocato torre F8 per difendere il pedone, che è una mossa molto, che ci sta, no? Molto pragmatica, anche se io avevo paura di alfiere B5 che attaccava la qualità. Mi dà fastidio questa mossa. E cosa stavo calcolando qua? Effettivamente poi quando ho riguardato la partita sembrava buona, perché sto guardando se potevo giocare torre 1, però non so se sei d'accordo che lui potrebbe avere un attacco potente, no? Poi su Sì. F2. Potrebbe dare fastidio. Cavoli, Difendo il pedone. Sì. HC, minaccia torre G4, non ho tanti modi di difendere il pedone. Cavoli. Cioè, in realtà io ti dico, io pensavo di giocare così, no? Poi perché gioco H3 e qua sembra che lui non abbia più nulla e che poi posso sviluppare i miei pezzi e che poi il suo resto. Però ok, il motore vede che ha torre per G2, cosa che io e probabilmente neanche lui avevamo visto in partita. Come fai a vedere? Sì, perché soprattutto da prima, no? Scacco, Sì, esatto. alfiere per F2, no? E qua il motore calcola che addirittura vince il nero per attacco. Però che qua probabilmente se avessi giocato come pensavo sta meglio, però non è detto che avrei giocato torre 1, perché su alfiere B5 ci avrei ripensato, no? La mia altra idea è donna per F7, che è interessante perché è un sacrificio di qualità. Se prende la qualità, cavallo per, alfiere 3, no? A parte che poi ho già 2 pedoni, quindi è solo una restituzione del materiale. Esatto. Penso che probabilmente, cioè questa era la mia idea, è una delle mie idee, non so se avevi giocato questo torre 1, sarebbe stato una domanda interessante. Mi piace pensare che avrei detto donna per F7, avrei fatto donna per F7, ma non so 50 e 50, devo dire, cioè, forse avrei sbagliato. Anche se poi non è detto che su torre 1 lui avrebbe trovato tutte le mosse, no? Corrette. Comunque che lui ha giocato torre F8, adesso amministrazione del vantaggio di materiale e semplificazione, no? Ora prendo, lui gioca donna per C6, minaccia torre G8, ora gioco donna G4 perché voglio cambiare le donne magari, cosa ne pensi? Fantastico. Non so se sei d'accordo che se cambio i pezzi potrò far valere il mio pedone in più, no? Torre Certo, G8, qua come non ha attacco dovrei vincere, no? La lunga. Cioè può avere anche 2600, ma la posizione è la posizione. Cioè, sì, sai che ci sono molti che giocano contro il velo, hanno paura o non hanno paura, invece
Io ho paura della posizione, cioè io ho più paura se gioco con il nero con uno che ha 200 punti in meno di me, piuttosto che se gioco da bianco con uno che ha 200 punti in più, no? Perché è vero, perché secondo me è importantissima la scientificità della posizione, no? Le buone mosse, come dice Fischer, non la psicologia. Non la psicologia, anche se poi c'è anche chi dice che la psicologia è più importante. Comunque qua, se cambi, cioè qua se entriamo in un finale non lo salva nessuno, no? Può essere anche il campione del mondo, ma se un pedone in meno, un pedone in meno, no? Quindi qua deve assolutamente complicare, no? Deve fare di il tutto e per tutto. All'ultimo momento qua gioca F5. Ora qua potevo subito spostare, io gioco per, cavallo per, donna C4, che lui gioca torre G8 e lui pensava di stare meglio. Cioè pensava, perché non faccio fatica a uscire l'alfiero, i pezzi un po' imbavagliati, minaccia torre G4 e raddoppiare, ma non ha visto una risorsa interessante. Cosa ne pensi di... non so se siete d'accordo, ha degli attacchi raggisti interessanti, Sì, sì. ma torre A5, io ho visto torre A5 al momento di giocare la presa in passante. È molto interessante perché lui non può permettersi il cambio di altri pezzi, tra l'altro perdendo altri pedoni. E su cavallo D7 il cavallo si passivizza e non ha più l'attacco di prima. Cosa ne pensi? Bella. Ecco, adesso io ho tante idee, cavallo B3 o cavallo E4, ma sì. Cioè su cavallo E4 lui magari prende in F3. Io ho pensato re H1 perché prima o poi devo togliere il re da questo. Cosa ne pensi? Sì, per scongiurare ogni... Sì, ogni minaccia sulla colonna G. E lui qua ha giocato torre F5 per supportare l'alfiere. La sua idea era mettere la torre in D5 e mettere il cavallo in D3. Ecco, guarda, la mia idea iniziale era cavallo E4. Che poi a lui dava paura forse vincere, ma non ci vedevo. Io tra l'altro ero in Zainot qua, tanto per cambiare, cattivo time management. Mi dà fastidio torre G4, cosa pensi? Se no, che la mia idea iniziale era cavallo D6, perché poi ovviamente con pochi minuti calcolo qualsiasi cosa, no? Che per ridurre, ma dopo alfiere per D6 catturo la torre, ma poi la mia rimane in presa, no? Ops. Quindi non va bene. No, quindi non so, forse qualcosa, ma probabilmente cavallo E4 va bene lo stesso giocando più preciso, ma non mi piaceva, allora ho detto donna E4, no? Perché semplificazione, su donna per, cavallo per, zero rischi, no? Cioè l'unico rischio è che cade il tempo, però non dovrebbe succedere, no? Con l'incremento. E quindi riduco la complessità della posizione. Adesso tra l'altro se sposta la donna magari attivo il mio cavallo e sto bene, no? Lui ha giocato torre D5 che centralizza la torre, la sua idea è giocare cavallo D3. Ecco, adesso qua devo chiedermi quali sono i miei problemi della posizione secondo te. Cosa serve? Cioè... Beh, adesso se lui ti cattura appunto sul cavallo in D2 la donna è sospesa. Però posso catturare con il cavallo e... Ah, giusto, sì, catturi un altro cavallo. No, ma il mio problema qual è? Che questi pezzi non giocano. Quindi ho bisogno di farli giocare veloce, no? Certo. Sì. Qua sì, perché se si semplifica la posizione dovrei vincere. Lui qua ha giocato cavallo D3 per attaccare, che qua no, probabilmente varie mosse non ci vedevo chiaro. Minaccia F2 qua, cosa ne pensi? Stavo guardando cavallo F6 anche, cosa ne pensi di cavallo F6 che attacca la mia donna? Carina, che poi può andare anche in G4. Però c'è un piccolo dettaglio. Catturo in D5 e poi catturo in C5. Catturo in D5? Recupero la donna e guadagno un pezzo. Certo. Bello, no? E lui ha giocato cavallo di 3, alfiere 3, poi lui tra l'altro dopo in analisi, che come ripeto lui è stato molto gentile, analizzato e tutto, dopo cavallo F6 lui diceva cosa succede su cavallo F6? Lui ha detto no, donna per D3. Gli ho detto è vero, perché sacrifico la donna, però se lui cattura la donna torre per C5, poi la sua donna cade, no? Se lui gioca torre per B3 catturo in C6 un pezzo in più, se lui gioca donna per C5 cavallo per C5 ho due pezzi per... e i pedoni in più, dovrebbe essere una vittoria tecnica matematica questa. Però l'F6 non funziona, quindi lui ha giocato alfiere per E3, penso che vada bene, no? Complicata comunque come situazione. Per E3 gioco... No, però penso che sto meglio, no? Perché il mio re è al sicuro, un pedone in più, e devo stare meglio io, no? A questo punto lui ha cambiato le torri. Fantastico. E lui mi diceva che è giocato donna D5, ora lui pensava di stare bene. Qua c'era... Io avevo un minuto, tanto per cambiare, lui ha 4 minuti. Mancano varie 12 mosse alla 40esima. Lui diceva che pensava di stare bene perché vedeva cavallo. Ho detto che gli è sfuggito la mia mossa che ho fatto. Allora io in realtà avevo un'altra mossa interessante forse, però cosa ne pensi? Io qua ho giocato cavallo C6
che il mio cavallo non ha grande mobilità. Il mio cavallo non ha grande mobilità, però il suo cavallo è forte, minaccia cavallo E5, perché se prendo Certo, con sì, cavallo sì. C6 minaccio un attacco triplo. Sì, sì. Un Sì, triplo sì, in E7. E se lui cattura in C6, io gli catturo il suo pezzo forte in D3 e semplifico e ho materiale in più, no? sì. Quindi alla lunga la sua posizione dovrebbe crollare, no? Credo. Penso che dopo in analisi vedevamo cavallo per F2, no? Però non so se sei d'accordo che la posizione del suo re è un pochino precaria qua, no? Cioè lui recupera il pedone con il cavallo kamikaze, ma qua lui diceva che si sentiva senza mosse. Sì. Cioè, non so, anche torre di U, minaccio anche di prendere in D7, poi prendere qui su E4, non so, magari posso anche portare il cavallo in D4, no? E il suo re è molto esposto, non so cosa ne pensi. Molto, no, è vero. Dovrei vincere, però che magari con un minuto era la cosa migliore. Io ho giocato donna per C6, qua donna per D3, qua ho ancora tutta la confidenza del pedone in più. Se gioco a cavallo F6 già sapevo che alla lunga potevo vincere, no? Perché non so, faccio qualunque mossa, ho pedone in più, il re più esposto, no? 12 mosse, poi dovrei vincere il finale. Adesso qua non avevo dubbi. No, avevo dubbi se prendeva in F2 perché sapevo che era vinta, ma non sapevo se con un minuto la potevo sfruttare. Ma lui qua ha provato il tutto e per tutto, lui mi ha detto che stava giocando sul mio tempo, ha provato cavallo E5, che è una combinazione interessante, che non so se vedi che è un trucco. Immaginati che io tocco per sbaglio il cavallo, ops, matto. Certo. Non è mai troppo tardi per perdere. Quindi qua cosa posso fare? L'ho dovuto calcolare molto bene. Cosa ne pensi di donna per H7? Sì. L'idea è che se sposta la torre su un'altra colonna catturo il cavallo. Se sposta la torre lungo la colonna G non posso prendere per il matto, ma posso sì dare scacco e poi prendere il cavallo ora. Bellissimo. E allora lui tutto per tutto. Qua ho giocato donna per H7 con 3 secondi sull'orologio. E tra l'altro hai dovuto poi scrivere anche la mossa, giusto? Però ti hanno già dato 30 secondi. Sì, no? sì, comunque ti ruba 3-4 secondi. Sì. E qua ho giocato torre per G2. Adesso qua, una cosa, se gioco re per G2, sì, tra l'altro, penso. mossa male in zaino, dove ho dovuto dire adjust, no? Metterla bene, che se non dico adjust devo catturare la torre, no? Se non dico acconcio. E sì, perché tra l'altro anche in Zainot a volte, cioè adesso stiamo guardando la partita, ma cioè, ci sono molte emozioni, no? In Zainot, i pezzi che si muovono, no? Cioè, e i pezzi un po' messi male, no? E, ok, torre per G2, se catturo la torre è patta, no? Scacco per è patta, sì. minimo patta. Ma cavallo per E5, sembra che lui abbia scoperte ma non ha nulla. In realtà attacchi la donna, certo. Torre G1, re per G1, torre per H2, re per H2, se gioca torre per F2 catturo la donna, catturo la mia torre, gioco re G2. Se mi dà una scoperta contro la donna, catturo la sua donna, un pezzo in più, vittoria tecnica. E se gioca donna D5 o donna da qualche altra parte, semplificazione. Torre C1, lui mi ha detto torre C1 dava matto, io avrei giocato donna D7 che semplifica, perché se gioca re B8 do matto in 2, no? Se gioca donna per D7, cavallo per D7, un finale, se cattura il cavallo ho la torre in più, se sposta la torre e poi un pezzo in più e vinco il finale. E si vince, bella. Infatti dopo cavallo per abbandonato. Bella. Quante mosse è durata? 32. Bella. 32. Ok. E beh, dai, è stato soddisfacente alla fine, ripeto, il torneo. E dopo tanta inattività, no? All'inizio un inizio un po' faticoso, poi alla fine ingranato. E vediamo se adesso riesco a giocare qualche altro torneo prossimamente. Dai Andrea, veramente è stato bello poi seguirti. È stato veramente interessante. Abbiamo festeggiato con te. Ti dico solo che noi dell'Accademia sul gruppo Facebook scrivevamo Andrea in vantaggio di +2, cose così. Quindi fantastico. era interessante. Va bene. Poi magari se poi tutto va come previsto, poi magari passo in Italia, magari ci vediamo anche dal vivo prossimamente, anche con qualcuno dell'Accademia, magari, no? Adesso ci lavoriamo. Dai, adesso la organizziamo per Ci lavoriamo. Va bene. Va bene, ragazzi. Ringraziamo Andrea, che sarà stanco dopo la mega partita di oggi. Lasciamolo andare. Grazie a voi.
e ci vediamo alla prossima. Ciao a Ci vediamo. tutti. Ciao ciao. Ciao. Ciao ciao. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!